Ma secondo voi davvero avevamo ignorato la vostra richiesta di farci fare un nascondino con i passaggi segreti? Ovviamente avevamo letto, abbiamo detto all'assistente segreto di prepararlo E quest'oggi ci proviamo Abbiamo una mappa non troppo grande che metterà davvero difficoltà nel nascondersi Con un botto di passaggi segreti che si riescono a riconoscere per dei piccoli dettagli nella mappa E ci dovremo cercare di nascondere in questo modo Ma Steph io non so neanche quali sono Esatto, volevo dire questa cosa Non abbiamo minimamente guardato quali sono e come sono fatti per essere sorpresi E soprattutto per poter essere fregati quando appunto si cerca di nascondersi da quello che cerca Perché altrimenti è un po' difficile E quindi adesso ci si prova, Ferre Vuoi partire nascondendoti o cercando? Dai, provo a nascondermi questa volta Ok, mi sei piaciuta, mi sei piaciuta Allora devo prendere sempre la spada, le mie armi Avremo soltanto due minuti per trovare l'altro Perché come ho detto non sarà per nulla semplice Perché la mappa è abbastanza piccola Ferre lo so che ti sei già caduta col fucile ma per favore Calmati Aspetta, sto ancora a fine di ricaricare Vai a nasconderti È molto lunga la ricarica qui Sei andata? Ok, vado Ok, vado nel mio solito stanzino Comunque grazie mille per averci proposto Perché in effetti è una figata Cioè fare dei nascondigli con un sacco di passaggi segreti E posti super nascosti È veramente figo Quindi grazie per la proposta Lo facciamo più che volentieri Perché ci piace quando ci consigliate delle cose Allora, è pieno di posti Vabbè, io ne ho visto uno che mi piace E scelgo questo, vai Vado? Sì Ok, allora Ho da istinto, ne ho guardato qualcuno Start timer Mi piace di più, vado Ah, mi sono dimenticato di togliere la chat Come si faceva? Chat settings, via Off, via Toscosta Ok Allora, tieni premuto control Aspetta, aspetta Sto levando anch'io la chat Perché c'è questa cosa Non so se ho capito un po' la zona in cui sei Però non troppo Ho visto un po' la zona Perché ti sei identificata di control Non essendo in morfo Eh, mi dimentico Perché in morfo non ne ho bisogno Capisci? Ma rinasconditi da un'altra parte Ma mi piaceva Eh, lo so, Fer Però ti devi ricordare il control Hai sbagliato tu, non l'ho sbagliato Hai sbagliato tu Ha sbagliato lei? Hai sbagliato lei Ha sbagliato lei Ehi, sono le complicate non essere in morfo, Fer Devi sapere usare anche il control Ovvero shift Nei momenti giusti Che succede? Devo capire una cosa Ok Non so se sono realmente nascosta Non lo capisco bene Ma spero di sì Ok Allora, devo un attimino Resettare il timer Posso partire? Sì Vado? Sì Control premuto? Sì Via Spero di essere nascosta Ma non ne sono molto sicura Va bene, va bene Allora Sono strani questi passaggi segreti, Steph Te ne renderai conto? Ok È pieno di roba strana Cioè non Ok Mi mangio anche una bella bistecchina Ok Perfetto Allora Più o meno Io ho capito come funzionano Esatto Vedete Ok Va benissimo Sì Sono abbastanza Visibili Questo è pretty good Questo è davvero pretty good Però Non è qua a feria A quanto pare Ok Allora Secondo me c'è un nascondiglio Anche tra gli alberi Non so perché Non li ho visti tutti, Steph Quindi Ho questo feeling Allora Ho ancora un minutino Ok Ho ancora un minutino Però secondo me Dove che cavolo è Qua nella ghetta ci sarà No? Ah Ok È pieno di passaggi Anche lì Mi sono quasi autoperso Sì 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 Ovvio Eeeh Non lo so No è evidentemente un bel nascondiglio Ah Non è che La signorina Ok Ho soltanto un minuto e trenta Credo di avere un presentimento Ok Quale? Che questo pilastro In realtà è finto No Va bene Ho perso soltanto tempo Sì Cioè se fa l'1-0 Secondo me ho perso raga Perché Non credo sia facile Vincere Nascosti No Non c'è Ci ho fatto tutti i passaggi segreti Consolini stanno comunque vedendo Evidentemente no A me A parte che fare ce ne sono davvero un botto Sì Sì Davvero Io pensavo fossero pochi Guarda ne avrò contato Almeno 10 Forse 12 Finito Ritorno dove eri prima? No Poco fa? No Poco fa Qua Vini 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 Dritto Devi superare questi pilastri Tada No Era dentro il blocco No Dove sei Steph? No non mi fai No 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 Dritto in testa Steph Dritto in testa Bigliacca Ok Allora Quindi ci si può nascondere anche dentro il blocco Cioè proprio stai accucciato Io avevo paura che magari mi sbucasse fuori un braccio O qualcosa del genere In F5 si bagga un po' Non riesce a vederti Vabbè Bello dai È stato bello Fere ha fatto subito un punto Io pensavo sarebbe stato davvero complicato riuscirci Ma Fere ci è riuscita Allora vai Ok Sono pronta Ok Allora vediamo un pochettino Era il primo nascondiglio che volevo fare io Per quello l'ho controllato Però non avevo tenuto fruto contro il mio autocambio Vabbè Steph In 10 secondi Pensavo Che non avresti mai controllato vicino a te No perché mi piace molto quel nascondiglio Lo volevo fare Non ci sono rimasto male No no tranquillo Steph Tranquillo Nessuno ha pensato Era fatta apposta Che ti ci sia rimasto male Era fatta apposta Allora allora Dove me ne vado stavolta Io non lo so perché non ho Io cerco di fare i mind jukes E invece non funziona Qui entro lo trovo lì Fere Faraggia Giuro che Non uso neanche la spada adesso Sto direttamente col fucile Ma Che strano È paura vero? Sì sto cercando Ha paura Ma qui non ci si può nascondere? Sono carico In tutti i sensi No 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 Non è un bel posto Sono entrato in un posto per nascondermi E c'erano gli scheletri Steph Davvero? Già Beh li puoi uccidere con la spada No Ok Dai non trovo mai lo spodiglio Per favore Fere ogni volta Aspettare un sacco i consolini E non li conosco Steph Che cavolo vuoi? E lo so ma Ce ne sono 752 Vai ho fatto Hai fatto? Sì Il primo che mi è Capito Che mi è capitato davanti agli occhi Ho fatto Non hai avviato il timer Caro Steph Già Tipo una ventina di secondi Sì Sì Facciamo così Vado ad avviare Perché mi devo dimenticare le cose? Ma non ne so Ma è perché mi hai fatto avviare Non sono più lucido Capito? Cioè sto perdendo a nascondino Non è che non sei lucido Sei scarso Un po' diverso il discorso Non provocare Non provocare Non provocare il dio del nascondino Stai perdendo il tuo smalto Capisci? Prima eri un bravo nasconditore Questi discorsi Non mi ricordo quante volte Ti avrei fatto Tra Gmod e GTA E ogni volta Poi andava a finire male Quindi io No vabbè Sta andando bene Personalmente Non te lo consiglio Io ho vinto un round E poi ti ho trovato In dieci secondi Steph Ma l'ha fatta apposta Quello Su per favore Povero Non prendermi neanche in giro Su Allontanati Steph Maledetto Ok Perfetto Maledetto Ci abbiamo messo Neanche un minutino Neanche un minutino Mi dispiace Fere Ma ormai lo sai Ormai sono in forma Infatti è difficile adesso Per me E vincere un round Quello è davvero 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 complicato Eh certo Allora Stoppo il timer E adesso vado a nascondermi Mi raccomando Non ti girare Non guardare Perché altrimenti Vedi già Steph E ci serve Un nascondiglio Di quelli proprio Super mega geniali Vai dentro la cabina Brutta Dai Che non ti vedo Sì che mi vedi Ma che Come faccio Eh vedi la scrittina E capisci la zona Fere Secondo te Sono capace di fare ste robe Sì Pensieroso Sì Ce n'era uno Che ho dimenticato Ok Uno che ho dimenticato Che secondo me Era pretty good Ho fatto cavolo Questo è davvero buono E però non mi ricordo più qual è E quindi Mi dispiace Mi dispiace Sono un po' in difficoltà Per questo motivo Devo essere proprio sincero con te Devo essere sincero Hai fatto? Quasi Poi dici a me che ci metto un sacco Cioè Dovrei cronometrarti Steph No Dai fatto Praticamente Ok Vai Vado La vedo grigia Il timer Ma hai detto timer Dovrebbe avviarsi Quando usciamo da qui Da solo No? Eh beh Non credo esista nulla Di minecraft Anzi Una plate È una propria Che casino Meglio evitare Meglio evitare Non sarebbe una buona idea Ok Allora Ferrettina Qua rischi Di perdere È la tua unica possibilità Di vincere un nascondino Perché A fortuna Si è andata in vantaggio Diciamocelo Solo puramente fortuna E quindi sarà La tua unica chance Di vincere un nascondino Hai altri Un minuto e 40 secondi E sto cercando di mettere La pressure Ok Io non so se ti ho visto Tutti i nascondigli possibili Comunque Non penso Ne dubito Ne dubito Secondo me tu non conosci Alcuni nascondigli Ah lo so Tipo due Secondo me tu non sai proprio dove sono E io sono in uno di quei due Purtroppo per te Poi ci sono ancora gli scheletri Secondo me Erano lì gli scheletri comunque E dove c'è un legiane Con tutta la pietra Consolini Avete visto il posto? Non c'è nulla Non c'è nulla Non l'ho capito Anche se per me è fake Per tipo per farti pensare Che ci sia un altro passaggio In realtà non c'è Ok O forse sono lì dentro No Mind jokes Aspetta Perché So bene Ecco Si è aperto qualcosa però È aperto soltanto il blocco In realtà è una porta Vedi E ti ho fregato Un minuto Maledetto Voi altri consigli Da sfida del caro Steph? Non ho ancora visitato Tutte queste casette Eh ma neanche l'acqua Lei ha mai visto Vero? Si che l'ho vista Ci sono andata La vista La vista Meno male E cosa c'è? No Non ne conosco altri Sinceramente Non lo so Beh Ce ne sono ancora Almeno quattro Che non hai controllato E dove sono? Negli alberi Quello negli alberi Non l'hai visto tu Quale negli alberi? Conti ma non capire Allora c'è questo In mezzo agli alberi Che se io nomino una cosa Vuol dire che non sono In quella zona Però lei non ci arriva O forse anche questo È un juke Eh Ti ripeto io Andrà per sempre così Fare ci sono sempre Blocchi diversi Dove c'è un nascondiglio Eh lo so Ma non li trovo È quello il problema Perché non li conosco 20 secondi È grave la situazione È grave Attenzione Ne mancano solo 10 9 Non lo so Ora non lo conosco Steph 7 6 5 4 3 2 1 Doveri Dentro il labirinto Dai di nuovo Hai usato il mio nascondiglio No sono andato qua dietro Proprio un povero Infimo proprio C'è il nascondiglio più stupido Perché mi è confuso Dicendo ce ne sono altri Non è vero che ce ne sono altri Non tutti qua No in realtà Siccome ce ne sono uno o due Che mi sfuggono Però Ho dovuto un po' Trajardare Diciamo Ce l'ho fatta Sono io calma Se non ti posso sparare Lo vedremo Questo Steph Lo vedremo Chi è che può sparare Steph Lo vedremo Ti sei calmata No Pere Fai schifo Sei un lurido Calma No se fai schifo Non puoi ingannare le persone O sei brava a nasconderti O fai schifo O fai schifo E devi usare i trucchi Per Capito Nascondere Qualcuno fai schifo L'hai finita a risicchiarmi Pere No finito Ah dai Finito Ho vinto io Ciao Ma è pareggio Stop timer Razer timer Mi chiudo qui dentro Ho vinto io Ho iniziato anche a piovere Ma come fa Ad evocare Capito I sentimenti nel mondo Collegati a lei Il mondo di Minecraft È connesso al mio spirito Steph Capisci La regina degli animali E tutte le cose esistenti Viventi e non viventi È normale Capito Questa è la mia rabbia Che si sta scatenando Steph Ci fermiamo E tu Adesso se esci fuori Verrai fulminato Ci fermiamo così Fateci sapere Se volete vedere Altri nascondini Con i passaggi segreti Se preferite quelli Dove ci trasformiamo Se preferite quelli Dove siamo piccolini Insomma fateci sapere Un pochettino Quali preferite Così sapremo quali portare Qui sotto compariranno Altri video da guardare E niente Fateci sapere Se vi è piaciuto Ci fermiamo Così